Ok, vai. Mentre, dai, prendete anche voi, tutto, vanno prese. Non prendere quelle. Vabbè. Mamma che bomba che la sera. Sì. Aspetta. La fascia lui, che l'appoggia là. La metti in piedi, perché sennò l'anidride carbonica ce le fa vai. Vai dentro te. Tigli di su, anche se ne scappa uno lì dentro. Comprimi. Poggia. Ok, mettigliele sopra, perfetto. Vai sul furgone a prenderle e a metterle a posto. Perfetto.